Gloria a Dio, buongiorno, e il Signore ci possa benedire tutti, e la gloria va soltanto a Dio e a Gesù. Gloria a Tio nome, Padre, santo, santo, se il Signore, alleluia, gloria a Tecco, alleluia. buono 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 io vedi ah ho finato come vedete sto male preghiamo gli uni per gli altri Dio ci benedì nonostante che sto male penso a voi che voi almeno possiate stare bene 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 Grazie. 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 Signore, che non ci sia né guerre più, né guerriglie, né niente. Signore, che la pace trionfi in tutto l'universo. Ti ringrazio di loro, nel nome di Cristo Gesù, che tu l'hai benedetto ed eterno. Amen. Vi abbraccio, fratelli, con tutto il mio cuore e vi saluto con grande bacio. A presto. Amen. Grazie.